Il 9 luglio 1892 si aprì tra i 2025 e i 1800 metri di quota sul versante meridionale del vulcano una frattura eruttiva che in 6 mesi portò alla formazione di una serie di conetti a bottoniera. In seguito queste costruzioni piroclastiche presero il nome di un vulcanologo fiorentino. Nacquero così i Monti Silvestri. Raggiungendo il piazzale del famoso Rifugio Sapienza, non notarli è impossibile. Sono imponenti e visitati ogni giorno da centinaia di turisti. Forse il primo impatto con la natura vulcanica di questo monte. La strada li divide in due. Al di sotto si trova il cratere Silvestri inferiore, mentre sopra appare evidente il cratere Silvestri superiore. Scendiamo dal lato orientale per visionarne meglio il profilo est. Attraversiamo distese di sabbia e osserviamo un fianco a cui siamo poco abituati. Il gironzolare di gente sulla cima rende meglio l'idea delle dimensioni. Giunti alla base del più basso dei crateri, ci è possibile osservare la zona da cui sgorgava la lava. Più sotto, le irrigidite pareti di un canale lavico ci permettono di passeggiare lì dove un tempo la temperatura si aggirava intorno ai 1000 gradi. Tutto intorno una vastità di lava caotica e che ha perso l'originale colore scuro. Anche la roccia avverte il tempo, si screpola e invecchia fino a deteriorarsi, diventando di nuovo terra e solo in seguito nuova vita, in un eterno ciclo che noi conosciamo bene. Da sud appaiono tutti allineati. Con precisione geometrica, l'apertura di fratture sui fianchi del vulcano porta spesso alla formazione di coni in posizione affiancata, che segnano una marcata linea che a volte può essere lunga anche diversi chilometri. Risaliamo adesso il fianco opposto. Qui vecchio e nuovo si fondono, o meglio, si accostano. La scura distesa di pietre che nel 2001 si addossò a questi crateri ci accompagna fino al ritorno in strada. Ben marcata la distinzione tra i due flussi lavici, oltre al colore distintamente più scuro, il flusso del 2001 presenta in molte sue parti intrusione di xenoliti. È molto più tagliente anche la roccia di questa lava di breve età. Stavolta giriamo i crateri dall'interno. Il più piccolo è anche il primo che ci appare alla vista. Se si soffre di vertigini è bene affacciarsi con cautela. Sotto, uno strapiombo di una ventina di metri porta al fondo del cratere. Evitando di fare retorici dibattiti,
È triste vedere un luogo che tanto dovrebbe celebrare la natura ricoperto di pattume e carico di ogni sorta di rifiuto, solo perché è troppo alla portata dell'essere umano. Subito accanto a questo piccolo pozzo si presenta enorme il cratere principale dell'apparato inferiore. Con un diametro di circa un centinaio di metri, i suoi bordi appaiono ormai appiattiti dagli anni del vagare della gente. Grazie a ciò possiamo agevolmente percorrere in tutta sicurezza il perimetro del cratere, godendo di paesaggi di entusiasmante splendore pur trovandoci ancora ad una quota media. Ben distinguibile il materiale emesso dall'ultimo parossismo, un oscuro velo di composto vulcanico che si deposita su qualsiasi base. Vecchio e nuovo si mischiano, composizioni d'autore. Scendiamo adesso verso i più meridionali dei Conenti, poco visitati e pertanto più incontaminati. Troviamo una bocca squarciata e due picchi che ne chiudono gli orli a levante e ponente. Nella parte più inferiore, un vasto pozzo rappresenta un collegamento con un mondo sotterraneo un tempo sito di focolari manifestazioni. Scendendo ancora di qualche metro, un ulteriore spiraglio chiude la frattura eruttiva. I bordi stretti. È visibile da qui buona parte del campo lavico superiore di questa consistente eruzione. Ci avviciniamo adesso al più alto dei coni che compongono l'apparato eruttivo. Si raggiunge la cima seguendo un sentiero ben marcato che si trova subito accanto al ristorante La Capannina, scampato alle attività che lo videro protagonista durante l'estate del 2001. In 10 minuti si raggiunge un orlo anch'esso ben levigato e in relativa sicurezza ci affacciamo da un sorprendente belvedere. Un'imprevedibile convivenza tra boschi in pieno vigore e un ruvido terreno povero di vita, anche se forse non totalmente disabitato. Completiamo il giro dal lato opposto e scendiamo incrociando uno stretto braccio di lava che prepotentemente si immette all'interno della gigantesca conca. Si tratta sempre di un braccio proveniente dalla già citata eruzione del 2001, che si originò proprio da questa zona. Il cratere che si aprì quell'anno si trova proprio davanti a noi, a circa mezzo chilometro, e spicca rispetto alle antiche costruzioni che si ergono tutto intorno. Il motivo dell'apertura di così tanti crateri in questa zona è da attribuire a quello che geologicamente viene definito rift, una zona di debolezza dell'edificio vulcanico, generata da movimenti a carattere distensivo, in cui quindi si originano spaccature che sono la via preferenziale per la risalita dei magmi.
attraversiamo l'irregolare braccio del 2001 e raggiungiamo l'ultimo dei conetti, messo quasi in disparte rispetto al resto della compagnia. Un'eruzione che certamente ha avuto la sua importanza e che noi, pur non avendo potuto vedere di persona, conosciamo tramite descrittivi racconti tramandatoci dal passato. Un'attività che sicuramente ha lasciato sbalordito l'osservatore dell'epoca. E noi la immaginiamo così. Un'eruzione che, come tante altre, inizia con una serie di allarmanti sciami sismici. L'8 luglio 1892 il versante meridionale è scosso da violenti terremoti che precedono di un giorno l'arrivo del magma in superficie. Uno sfogo che si conclude 173 giorni dopo, non prima di aver emesso una quantità di materiale fuso stimabile in circa 120 milioni di metri cubi. Il 7 agosto 1892, quando già imponenti apparivano questi monti, una commissione si riunisce per decidere il nome da attribuirgli. Si mette in risalto il nome di Orazio Silvestri, che per poco la spunta su quello di Giuseppe Recupero. In effetti la scomparsa di Silvestri risale ad appena 2 anni prima la formazione di questi monti. Nato a Firenze nel 1835, a soli 19 anni era già laureato in filologia e lettere. Poi però decise di seguire la passione per le scienze naturali e la relativa laurea. E passando come assistente tra le università di Pisa e Napoli, ritrovandosi infine a Catania nel 1864. Come era ampiamente prevedibile, la magica forza attrattiva dell'Etna lo tenne qui per parecchio tempo. Nel 1877 occupò la cattedra catanese di geologia e ancor più importante quella di vulcanologia, costituita apposta per lui dal consorzio universitario. A lui si deve anche la nascita della sezione catanese del CAI e la stesura di un importantissimo testo scientifico su un'eruzione che rimase nella storia dell'Etna e che purtroppo fu anche l'ultima che lui riuscì a visionare, quella del 1886. Eruzione che diede origine a Monte Gemellaro e che portò un fiume di lava fino alle porte di Nicolosi. Un'eruzione che egli stesso aveva previsto già 3 anni prima grazie ai suoi studi. Questo gli fece assegnare la nomina di direttore dell'osservatorio vulcanologico, ma ormai la stanchezza e i gravi problemi di salute sopraggiunti con gli anni lo costrinsero a fare sempre più mancanze nei sopralluoghi di terreno. Lasciò al figlio Alfredo il compito di completare le stesure dei testi scientifici a cui aveva assiduamente lavorato. Morì a Catania il 17 agosto 1890. Gente, appassionati, studiosi, che attorno all'Etna hanno voluto fare ruotare la loro vita. Ne hanno fatto un punto fondamentale, un cardine di ogni loro movimento. La nostra giornata alla scoperta dei Monti Silvestri si chiude osservando un tramonto che dà nuove profondità a questi spazi. Luoghi di una connaturata bellezza che può essere colta però solo da chi guarda il vulcano con gli occhi della sincera passione e che non cercano ad ogni costo di vedere l'Etna come una possibile fonte di sfruttamento del territorio, come uno svago riempitivo delle sfaccendate giornate estive, un ristretto terreno dove poter fare un chiassoso picnic, un prato dove consumare impertinenti tavolate e che quasi mai viene lasciato nello stato che ne ha preceduto il passaggio.
comportamenti che demarcano un modo di fare poco rispettoso verso la natura e ancora prima verso noi stessi. Maniere che potrebbero lasciare un futuro incerto a chi lo andrà a cogliere. Ed è un'incognita troppo grande per correre il rischio di incapparne nelle conseguenze. Il paradiso ce l'abbiamo, sta a noi saperlo mantenere.